Madonna Santa, guarda, siamo a Napoli, la città più bella del mondo. Madonna Santa, la città del mare, la città del sole, la città degli agrumi, Pinetta. Chi dici le piene da limoni, da nerasi? Mandariti! Porca vecchia, Napoli l'è piena da mandariti. Ecco, a proposito da mandariti, faccia vedere. Eccolo lì, bravo, l'importante è l'igiene, bravo, l'importante è l'igiene. Guarda lì, guarda lì. Signore bellissimo, eh? No, poi sto parlando con voi due, eh? Allora, giovinotto, poca confidenza. Noi siamo foreste, eh? Noi siamo dell'Alta Italia, giovinotto. Eh, please, ecco, sì. E' meglio, signora mia, voi al nord questo gioco non lo conoscete, eh? Le carte. Gioco bellissimo, se vengono non sa che sordi qua, signor. Vabbè, italiani! Oh, che bestia, ventite qui, ventite qui che sta donna purtetoda, eh? Questa malattia, Paolina. Un viso che ti ha fatto, che sei sempre al circo, le macchinette, eh? Lascia che ti becco con me. Ti lascia che ti becco con me. Ti porto via a pensione, te le becchi più, te le becchiti. Ora, adesso sapete che le togli. Allora, un consiglio da mamma, proprio. Mi credo di avere. Provi a lavarsi, provi a lavarsi. Ma fa grattacca a me, ma fa grattacca a gritta. Ma il pagliacolto, le lina, che la tirerà, ric, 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 ric. Mamma mia, nini, tu. Porca, vecchia. Allora, se c'è da toccare le carte, io non gioco. No, faccio io, signor. Io è semplicissimo. Qua, catta vince, catta pedde. Catta vince, catta pedde. Catta vince, catta pedde. Mi sono già napoletano, perché io spicco le lingue, non c'è niente di fare. Sono portata, basta. Sono poligama, non c'è niente di fare. Allora, signor, qua ci stanno tre santo ingaro. Santo ingaro, te vedi, il napoletano, tutto con la O, finì. Santo ingaro, ricordaci. Allora ci stanno Santo Agenaro. San Genaro, cominci a con la O, finisce con la O. Agenaro, ricordaci. Santo A. Pietro. Santo A. Pietro, tenete. E Santo Ambrogio. Santo Ambrogio. Santo Ambrogio! È il nostro protettore di A. Milano. Oh, è pochia, è vero? Guardi, è semplicissimo. Voi mi dovete, da dove lo dico, quale santo volete appuntare, capito? Quale santo vogliamo appuntare? Santo Ambrogio. Da lì Santo Ambrogio. Voi mi dovete dire quanto, capito? I soldi. Ehi, 50 euro! Metti via chi da... Prova! Metti via chi da neve. Madonna santa, mette... Ne c'ha più 40 da pensione, 50 euro la giunta. Mordesso saputi. Allora fiamo 10 euro su Sant'Ambrogio. 10 euro. Sì, signor, però io ascolterei il consiglio della nanetta, capito? Lei ha detto 50. Allora, io sono Biancaneve, comando io. La nanetta, se parla ancora, la mando a casa con gli altri sei. Ti capì? Embolo. 10 euro. 10 euro. 10 euro. 50 euro. Grazie. Grazie. Per te non metti, ti preoccupi, te la puoi passare mille o te la puoi passare? Io, attenzione, però, velocissimo, eh. Io... San D'Ambrogio, 10 euro. San D'Ambrogio, mo' ci sta. Non c'è più. Ci sta, non c'è più. Ci sta, non c'è più. Ci sta, non c'è più. Uè, dove sta? San D'Ambrogio. Dove sta? A Milano, no? Milano, che è Milano? Devi chiedere la carta che devi chiedere. Io questa. E mi chiesto a chi? No, stava qua, San D'Ambrogio. Due su tre non... Mamà! Ma che arriva a Metoso. Mamà? A moto a secchino. A mole. Guarda quella là. C'è pazza, mi destra tu. Non la faccia giocare da sola. È Milo Renne. Fa snò fregata con... Oh, no, prego, sto spigliotti. Due che te sento. Quanto su un danza? Certo, e quando non sa cosa farla, ti ho po' la valcetta a fare. Quando scappa, scappa. Lo scappa con il ricicchietto. Eccolo. Te, va che ho telefonato all'hotello. In rado lo sfoglierà. Te se ricordi? Ma, bestia, chi ce lo dimentica? Ha detto che ha riuscito a farci invitare la festa di compleanno di Don Ciccio. Sì. Davvero? Sì. E chi se ne frega? Come chi se ne frega? Cosa siamo qua a fare a Napoli? Cosa siamo qui a fare? A riportare a casa il tuo papà, vivo o morto? Alla festa ci sarà anche la Marchesa Pignatella. Abbiamo il chi? Con il papà. Ma, bestia, che ruino la festa. Ti ti vedrai che rabalotto. Certo, ma certo. Vi ho cercato di fare in gerosia quel uomo lì, mamma. Inventa qualcosa. Usa il cervello. Dai, mamma. Allora. Te sei esonerata. Ma, ma, ce l'ho io lì, Dio. Ce le svia. Chi l'è quella? Io lo so. Dicca lì. Lei la vedi in fiù e la capisco io. Lei la rubo. Buongiorno, Giovannotto. Ciao, bella vichinga. Sì? Ma di vichinga? Avrà visto le corna. Sento, ma è libero questa sera? E come no, io per te sono disponibilissimo, mamma cari, non per me, ma per la mia mamma. Ma chi? La nana del circo. No, quella lì grande, quella bella. Bella. Nonna Papera. Ma tu sei matto, pericolosa. Mamma, no, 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 no. È andata una brutta e totale. Nonna Papera. Oltre che lì, gratta a chiudola, ma tu. Mamma. Ecco. Il cipola. Ma dimmi che roba che prevo a farlo fare. Oltre che è nonna Papera, ma ti. Senta, volevo sapere se poteva fare l'accompagnatore alla mia mamma a una festa molto importante di questa sera. Accetta. No. Come no? No, signore. No, no, mi sono ricordato di tenere un altro impegno, capito? State buono. Ma spazio un attimo, guarda. Oggi ha molto capito. Quanto vuoi? Ah, di solito? Ah. Potremmo fare cento euro. Cento euro? Sì. Ti capi no? No. Per invitarlo alla festa del Don Ciccio. Ma tu cadoghi cento euro, pinetta. Eh, signore. Ha detto Don Ciccio? Sì. Don Ciccio. Ma sì, ma voi state parlando del boss del quartiere? Eh, come no? Oh, eh! Oh! Cosa te la fa? Per parlare napoletano. Mamma mia, signore, chiedo scusa, me lo potevate a dire prima. Se si tratta di Don Ciccio, io vengo pure a gratis. Bravo, porta anche la gratisca più che... Gratis vuol dire gratis, state attenta. Oh, qui non. Bene, bene, bene. Allora ci vediamo questa sera, né, alle otto. Davanti al ristorante Bella Napoli di Posillipo, né? E mi raccomando però, né, un po' d'eleganza per piacere, né? Prima di cambiarsi, lavarla. Tira via che la lingua è libera, tira via. Giacca e cravatta, giovinotto. Giacca e cravatta. Signore, intanto, grazie di cuore per l'opportunità. Ci vediamo stasera, signore. Come ti chiami? Mimmo, signore. Mimmo, grazie, signore. Ciao, Mimmo, ciao. Ciao, ma male conoscere. Ordeci anche te, madonna, che teno un'anguilla per le vive. La festa, grazie a tutti, tutta questa cosa. Mamma mia.